Ieri sera alla Villa Bellini di Catania, concerto inaugurale nell'inedita arena degli spettacoli allestita dalla Giunta Trentino nel piazzale delle carrozze dello storico giardino con la celebre formazione musicale Il Volo. Per la prima volta a Catania per la rassegna estiva Summerfest 2024. Buonasera a tutti. Benvenuti in questa serata così fresca. Comunque possiamo assicurarvi una cosa, meglio il caldo che la pioggia. Quindi sorridiamo tutti. E felici di essere in concerto per la prima volta in 15 anni a Catania. La prima volta! È vero. Il trio, composto da Piero Barone, Ignazio Boschetto e Gianluca Ginoble, prima data in Sicilia del tour estivo Tutti per uno, capolavoro, ha entusiasmato il pubblico della villa con una scaletta ricca di emozioni, con vocalità che riproducono la storia della melodia italiana. Tra i brani eseguiti anche le canzoni inedite del nuovo progetto discografico Ad Astra e il singolo Capolavoro presentato all'ultimo festival di Sanremo. La serata ha assunto un significato speciale per Piero e Ignazio, originari della Sicilia. La performance del gruppo ha rappresentato un ritorno alle radici per i due artisti, rendendo l'evento ancora più toccante per il pubblico. Si è immediatamente creata un'atmosfera vibrante e coinvolgente in un'arena gremita con 5.000 posti a sedere, tutti occupati, con il pubblico che ha spesso cantato insieme ai tre artisti, un coro unico che ha risuonato sotto le stelle di Catania, rafforzando l'immagine della città come polo attrattivo per eventi culturali e musicali di livello internazionale. Attirando migliaia di spettatori da tutta la Sicilia, la serata ha avuto un ritorno significativo anche per l'indotto, in un contesto ordinato, tutti desiderosi di vivere un'esperienza musicale straordinaria in una location con uno scenario unico mozzafiato.